bellissimo panorama materiale c'è bali mi sta piacendo a che ora ci stiamo svegliati? alle 5 bro guarda piscina privata 5 stanze, 3 piani c'è sulla jacuzza siamo tornati con un nuovo video non siamo in Thailand ma siamo in Indonesia guarda qui che posti bro io lo so che a te i miei video piacciono però purtroppo molti non sono monetizzati e l'unico modo per supportare il canale com'è? shoppando una di queste magliette io ho qua la team se mi vedi in giro sai che sono fresco abbiamo le felpe con scritto tour top never stop bianche, rosse, nere quindi non perdere tempo però che fra un po' saranno sold out e che dire qua bali tranquilli che faremo bei contenuti ho visto che qua hanno il migliore beach club di tutto il mondo stavo passeggiando con il messicano ed è pieno di australiane bro qua c'è la top quality materiale c'è ragazzi mamma mia guarda qua quanto è fai no no bro thank you hai visto? mare bellissimo ragazze bellissime vai c'è bro siamo carichi l'energia la abbiamo io ho un po' di fame bro tra un po' andretti di a mangiare si ci sta sembra che c'è situa you know torretorno per sto bro abbiamo fatto piccoli giretti in spiaggia bellissimo mare bellissimo sunset e bellissime ragazze you feel me? ora stiamo andando qua in questo club lounge che sembrava molto interessante hey how are you? good good how about you? i'm good thank you thank you ecco qua siamo nel club eeeh bali mi sta piacendo bro io non ho parole io no bro io non ho parole e tu come te la scassi bro è magico ma è magico proseguiamo il nostro percorso bro allora ladies and gentlemen siamo venuti qui giusto per avere un assaggio il mio assaggio mi ha riempito te invece bro? mamma mia super soddisfatto incredibile le cose che scopri così ragazzi sono le più belle esatto noi non pensavamo che c'era un sto club qui aspettativa zero e invece boom la cosa bella è poi che c'è il club c'è la disco ci sono le piscine con dentro i bar e soprattutto c'è un sacco di top quality bro pieno di ragazze che vengono da fuori la maggior parte sono australiane e bali come dire è un posto per fare surfing you know? allora stiamo cercando la famosa beach walking guarda il bro guarda il mericano loco allora mi hanno detto che qui la popo di notte non gira quindi noi tranquilo bro siamo sempre in chill god damn bro c'è il ferro caldo you know bro abbiamo fatto al volo un giretto nella beach walking ma a primo impatto sembrava un po' smorta sarà che siamo a ripena tornati dalla Thailand che là è sempre attivo pieno di gente musca però qua la situazione era un po' molle è da capire ancora siamo qua da un giorno quindi dobbiamo esplorare damn bro guarda il gps ci ho detto di andare qui e noi siamo qua situazione tesa bro non più senti animali strani a che ora ci siamo svegliati alle 5 bro guarda qui basta la pena però eh che bello e ah siamo carichi nuovo chain bro you know la madrugata sono venuto in un brasile bro eh posti del genere non capita tutti i giorni di vederli e niente guardate dove siamo finiti in mezzo alla foresta ben beccato soci argentini non sappiamo dove ci portano però sembra un'escursione interessante molto favela quello viene arrivati ora dobbiamo aspettare il mezzo tranquilo ecco qua sta preparando il mezzo eccoci qua bro in mezzo alla natura hey bro magnifico merico è dura eh è dura guarda dove siamo guarda dove siamo eh chef si ritorna in carriggiata si è grande vai manny grandissimo marcia indietro pip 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 i coccodrilli no watch out anaconda anaconda vai manny guardalo tranquilo bro mi metto ad aggiungere l'indonesiano guarda qui guarda qui Oh, mi sento un po' sicko, quindi prendo una coca-cola Sì, per un tempo uguale Ti prendi i soldi, ora devi pagare in fine Pagare in fine? Sanno anche gli snack Sì Tutto organizzato, bro Allora, ti ho detto, io prima sono stato male, quindi bevo la coca-cola anche se È piena di zuccheri, bro, lo sai che sto cercando di tirarmi un po' assieme Ed avere un bel fisichino, i filmi Allora, qua vedo una discesa e non so cosa c'è dopo Wow Allora, ci abbiamo messo 40 minuti a scendere da lì Però tanta roba La sabbia è bianca e pure il mare Le onde sono paurose Infatti c'è la bandiera rossa Significa agua, ciao Guarda C'è, è pericoloso Guarda lì Sei matto Ciao, torniamo indietro prima che Ragazzi, fate gli intelligenti Se vedete la bandiera rossa In acqua non c'entrate, no? Bellissimo panorama Hanno dei posti così belli ma pulizia a zero Pulizia a zero Mamma mia che imbarazzante Mamma mia che imbarazzante Siringhe pure Ho fatto i soldi con le cripto Non è male Non è male Adesso vi mostro il sito Quando scava giù è bellissimo Guarda Piscina privata Cinque stanze Tre piani C'è sulla jacuzza Oh bro, il tuo amico se la spassa Eh, hai visto Frank? Franchilito con la sua piscina Eh, una roba così bro, non è male Eh, hai capito bro Un giorno si parla in stagio Un giorno si parla in stagio Guarda bro, con tanto di piante dentro in casa Quando sfondi con le cripto così bro Il lifestyle Come dire Fa il level up Vamos a ver La casa dello milionario Wow Mega bad bro Sono io Super view Guarda qua C'è bro che fa le foto Scala chiocciola Quante scalera che tiene Oh Taduraki Parase yoga Il jacuzzi Increibile Eh bro Non scherza eh Si è fatto proprio La situa completa View magnifica E vi ricordo siamo a Balli Assaggiate l'acqua Yeah Niente ora mi mostra l'altra stanza Guardalo Oh Increibile Guarda qui bro C'è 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 proprio Il bat Guardi gli ospiti Uiii Ah Io mi ci vedo bene qua Rilassarsi con una ragazza Eh si Guardi bella Vieni Tranchino Spacchino Spacchino Per vedere quanto si è freschi Una doccia Due docce Top Che dire Così ragazzi Quando sfondi con le cripto Money talk Bullshit walk Lers and gentlemen Siamo giunti alla fine di questo video Se ti è piaciuto lascia un bel mi piace Se non ti è piaciuto a me Non me ne fotte un cazzo Vi ricordo una cosa molto ma molto importante Se vuoi essere fresco come il messicano E come Money Fresh Coppati una t-shirt You know Torotope never stop Una cosa molto ma molto importante Prima di chiudere il video Torotope never stop Hate is gonna hate Win is gonna win E bitch is gonna suck My dick Vi ricordo anche di seguirmi su Instagram Manny lineetta bassa Fresh con 2s E sotto nella descrizione trovi pure il canale del mexicano Ma tanto già lo so che lo conosci Noi ci vediamo con un prossimo vlog